In queste carte ci sono dei rapper Te li faccio vedere, mi fai una veloce recensione, parere, punto di vista su di loro Cosa devo dire? Quello che vuoi su ognuno di loro Ti consiglio di venire però un po' più vicino, se no... Non farvi vedere, allora... No, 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 no Che sono permalosi, eh Vai, vai, eh, lo so Ah, vabbè Questo è tosto Rapper tosto Rapper tosto, che è una cosa buona? Sì, sì, è buona Molto bravo Sono tutti al contrario Eh, sì, ma adesso infatti comincerà tutto Eh, questo è un... Allora, adesso è un po' pensionato Però è uno dei motivi per cui ho iniziato a rappare Ti dirò Questo è l'incubo degli italiani Questo è l'incubo degli italiani Ma siccome... Vabbè, non posso fare domande, se no poi si capisce Amico Bravo, bravissimo rapper E amico È bravo, fa il suo È vero Fa il suo È come quando esci Ti propongo Ah, c'è una mia amica E tu fai Com'è, com'è, com'è Simpatica È fighissimo È più figo che bravo Ah, cioè esteticamente Sì Però è fighissimo Quando lo vedo in tv dico Quanto è figo Aspetta che faccio un po' di pulizia qua Ma sai che mi sento in un'ansia Ogni volta che ho per le mani queste carte qua Credo bene Eh, questo mi sto sul cazzo Ma quanti ce ne sono? Tutti sti rapper ci sono? Adesso poi vediamo Ecco perché poi gli italiani odiano Sono pieni di rapper È come i funghi, eh Sbucano così Dietro gli italiani Questa cosa è buona? Sì Servirebbe un po' di disinfestazione Non sono troppi Questo non è un rapper Beh, però Ci ha provato Ci ha provato Si è infilato dentro Ma no, non ce l'ha fatta Rapper fallito Ah Loro hanno dato Beh, loro hanno dato Hanno fatto quello che dovevano fare Fortuna che sono spariti Diciamo Guarda la mia maschera Perché poi La difficoltà che li conosco quasi tutti È comunque Poker face, eh Hai visto? Sei bravo Rapper fallito E siamo a due? Anche di più mi sa Anche di più? Sì, sì, un paio di più Ok Ma Non sa parlare Ho notato Che non sa parlare Ci hai fatto caso? No Sì E non sa fare le interviste Cioè Sì Sì Secondo me Anche quando è stata qua È un problema È un problema Basta Fal suo Fal suo Fal suo Ma nella scala fibra Fal suo e fallito Cioè cosa c'è sopra? Beh, che non mi interessa Fal suo Non mi interessa Non ho abbastanza elementi Per dire se Se si è fallito o meno Abbiamo l'ultimo Abbiamo l'ultimo Gran finale È Rapper tost Rapper tost Rapper tost Va bene Abbiamo Finito Ce la siamo cavata No Rapper tost Rapper tost